EROI SILENZIOSI Persone silenziose affrontano assordanti difficoltà. Chi dentro ha il cuore a pezzi eppur sorride camminando da solo a testa alta. Chi, senza caricare gli altri del suo dolore, sa comunque dare tutto l'amore che ha. Chi anche nel deserto fa nascere un fiore, sa prendersi cura dell'altro. Giorno dopo giorno, senza lasciare la presa, ha senso unico, senza ricevere nulla in cambio. Chi strappa un sorriso, chi sa abbracciare, ecco l'eroe. Ama chi ha bisogno di essere amato, chi è ricco anche da povero, chi piange, cade, chi è fragile, ma si dimostra forte, si alza e ricomincia. Chi ha occhi che sanno guardare lontano, occhi che riflettono un cuore docile, gentile, e spende il suo tempo a far compagnia a chi è solo, regalando agli altri la sua forza. Chi lotta ogni giorno, trovando un motivo valido per farcela. EROI SILENZIOSI, candele che non si spengono mai, nonostante il vento soffi forte su di loro. Ciascuno può esserlo, basta solo volerlo.